Italia Uno Spalancate il sipaglio Andiamo I maghi del palcoscenico Tocca a noi Adesso Sono tornati Coi rinforzi Clay Calloway L'ho trovata finalmente Mr. Calloway Andate via Non vuole fare lo show? In prima visione Italia 1 Mi servono grandi idee Io ne ho una spaziale Sing 2 Sempre più forte Che figata Sabato alle 21.20